SINISTRA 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 e serigioni 50, sinistra 3, tieni molto veloce, per destra 5 doppia lontane, diventa 3, tieni veloce i paletti, e 30 umide, sinistra 2, chiude, gira veloce veloce, per destra 2 chiude molto umida, 30, infila sinistra 2, porta, tieni molto 40 pista, al cartello sinistra 4 doppia lontane, apre 5, sinistra 4 doppietta, tieni, tornate destro, chiude, 150, nel cartello, rotondo, sinistra 4, tieni 40, a fine reda, lo vedi, tornate sinistro, più nel fondo, da destra 3 doppia, da tieni 50, destra 5 doppia lontane, tieni, per sinistra 3, tieni molto, 30, vicine, destra 2, tieni, sinistra 3, tieni molto, 30, aspetta la ventugia, davanti e destro, chiude, 60, sinistra 5 doppietta, tieni a fine reda, 50, tieni a fine reda, 50 in via, destra 3, tieni, 40, unica, sinistra 2, chiude molto, diventa 3, veloce, tieni, a fine interno, 40, a fine interno, 40, 1 sinistra 2, tieni molto, 40, vicine, destra 3, chiude, sinistra 5, apre 150, chiude, 2, chiude, per sinistra 4, doppia, tieni, destra 1, chiude molto, 1 chiude molto, sinistra 3, a fine salta vista, a rosso, destra 3, tieni, sinistra 3, tieni, 50 a vista, fine reda, fronte e destro, chiude molto, 50 a vista, 500, i posteriori, sinistra 3, tieni, destra 2, chiude molto, in sinistra 2, tieni, in destra 3, doppia, passi di 10, fronte e sinistra, chiude molto, 20, vicine, sinistra 3, destra 2, chiude molto, 60 a vista, finisce in fila, sinistra 4, tieni, destra 4, tieni, per sinistra 1, chiude molto, 1, chiude molto, verso, vicine, 3, tieni, in 3, tieni, 2, chiude molto, in sinistra 3, doppia, chiude 2, a rosso, in destra 2, chiude molto, 40, malaterra, destra 2, chiude molto, sinistra 1, chiude molto, in tornate destro, 30, destra 2, chiude molto, 60, sfero vicine, sinistra 4, destra 3, chiude molto, 5-4-3-2-1 vai in sinistra 4-3-60 in sinistra 4-3-7 chiude la petugia ronda chiude la petugia ronda 50 in sinistra 4-3-100 dal secondo filone tua mano in sinistra chiude in sinistra 5-3-60 60, vicine, sinistra, 3, vieni, destra, 4, vieni molto, 60, sinistra, 4, vieni, tornate, dentro, chiudere, 60, vicione, sinistra, 3, vieni, colgo, 3, vieni, molto, destra, 4, lunga, sinistra, 3, vieni, molto, 60, taglia vista, la fine resta di più, destra, 3, vieni, molto, 30, sinistra, 4, doppia, tieni, 40, destra, 5, lunga, lunga, tieni, 60, cartello, vieni, 5, no, 2, senza, 30, persone, destra, da sinistra, 5, 30, attiene la rete, scivola, molto, destra, 3, vieni, molto, destra, 4, tieni, 20, sinistra, 3, meno, doppia, chiude, continua, bianco, chiude, 60, è pronto, vicine, dentro, 3, chiude, sinistra, 2, chiude, molto, 3, 2, chiude, molto, 30, sinistra, 2, chiude, molto, 30, sinistra, 2, chiude, molto, distra, 5, apre, 50, scivola, la staccata, 2, doppia, chiude, molto, interno, per vicine, sinistra, 3, chiude, destra, 4, tieni, sinistra, 5, tieni, 50, la scivola, la scivola, la restra, 2, chiude, molto, interno, scivola, sinistra, 5, 3, capre, 40, sinistra, 3, ciao.